buongiorno amici e benvenuti nella testa edizione del video per la festa del papà sei anni sei anni insieme quanti bambini che ho visti pensate alcuni sono addirittura con noi dalla prima edizione sono cresciuti sono cambiati e anche quest'anno nonostante la quarantena e il momento buio per quanto riguarda il contagio da coronavirus non ci fermiamo diamo modo ai bambini di essere ancora una volta protagonisti con gli auguri speciali particolari un bacio quello che voglia di fare così hanno fatto quindi ringrazio tutti i bambini che hanno partecipato ovviamente anche le loro mamme che si sono impegnate affinché riprendessero un po il tutto ancora grazie anche per il video che abbiamo fatto con i pensori colorati contro il coronavirus e nonostante le difficoltà anche oggi condiamoci queste bellissime emozioni insieme ai nostri bambini papà ci voglio bene tantissimi curi papà nel migliore del mondo tanti auguri ti voglio bene tanti auguri al nostro tax tanti auguri al nostro finanziatore tanti auguri al nostro procuratore tanti auguri papà vai vai dici papà tanti auguri ti voglio bene auguri papà papà migliore del mondo ti voglio bene papà ti voglio bene papà ti voglio bene auguri sei il mio campione auguri papà se papà migliore del mondo ti voglio bene papà auguri grazie quello che fai per noi per me per Milena ciao baci papà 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 ti voglio bene papà ti voglio bene noi ce la faremo papà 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 te voglio bene e sei sempre dentro a noi, ma la mia figlia mi chiama. Tanti auguri papà, ti vogliamo tanto bene. Tantissimissimi, squissimo. Sei il papà migliore del mondo ed io sono orgoglioso di essere tua figlia. Ti voglio tanto bene. Tanti auguri. Papà, oggi è la tua festa. Ti faccio i miei più grandi auguri. Vivere il cuore. Aguri per la festa del papà da tuo Stefano. Ti voglio un mondo di bene. Papà, ci vogliamo donare il mondo per il nostro mondo. Ti auguri papà, oggi è la tua festa. E se il papà mi rogina. Il migliore papà sei lui perché mi fa sempre divertire, giocare e ridere. Il migliore papà del mondo sei tu. e gli auguri papà per la mia festa di valore di bene. Ciao. Papà, sei speciale. Perché quando sono triste, mi hanno sempre un mondo del mondo. Ti amo il mondo di bene per il mio tuo contattore. Scusa perché ti ho fatto arrabbiare. Ti auguri papà. Ciao papà, auguri per la tua festa. Ti voglio tanto bene. Papà, a te che sei un papà speciale. Ti auguro un mondo di bene. Auguri! Aguri a te! Aguri! Brava! Aguri papà, oggi la tua festa ti voglio un mondo di bene. Aguri papà, ti voglio tantissimo bene. Non puoi sapere quanto. Sono davvero un figlio fortunato ad averti come padre. E nonostante questa situazione che continua di uscire, spero che non ti ammali. Ti voglio un mondo di bene. E di nuovo auguri. Ciao. Ciao papà. Ciao. Ciao. Ciao.